Buongiorno e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Sequestrata dalla Guardia di Finanza la fattoria Etna Park ad Acireale. Il titolare Alfio Brancato è ritenuto esponente del clan Santa Paola Ercolano e referente della famiglia mafiosa ad Aci Catena. Catania rientra allo sciopero dei netturbini, ma la città continua a vivere l'incubo dei rifiuti. Il nuovo assessore Tomarchio dice i responsabili delle adempienze pagheranno, ma adesso bisogna cambiare passo. Migranti alla deriva nel Mediterraneo, lanciato l'allarme per un naufragio con 40 dispersi. Nel centro accoglienza di Lampedusa non si fermano gli arrivi. Politica regionale, Micci che è pronto a lasciare Forza Italia, lo storico fondatore del partito di Berlusconi in Sicilia, sempre più distante da Schifani, adesso flirta con Cateno De Luca. La lunga stagione del turismo alle Eolie è tra le mete preferite dei viaggiatori in arrivo in Sicilia, prenotazioni sino a novembre. B&B e case vacanza, occhio alle truffe. Con l'estate arrivano i suggerimenti della polizia postale per evitare inganni e raggiri online. Buongiorno e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia. Una notizia che arriva dalla Guardia di Finanza di Catania: sequestrata la fattoria Etna Park ad Acireale. Sarebbe riconducibile ad Alfio Brancato, ritenuto esponente della famiglia Santa Paola Ercolano nel territorio di Acireale e ad Aci Catena. Disposta la nomina di un amministratore giudiziario. Roberta Lunghi. Lo scorso maggio era stato assolto per non avere commesso il fatto dal Tribunale di Catania nel processo abbreviato dell'inchiesta Odissea che l'8 giugno 2022, documentando la riorganizzazione sul territorio di Acireale e Aci Catena del gruppo Santa Paola Ercolano, aveva portato all'emissione di 18 arresti per associazione a delinquere di tipo mafioso, estorsioni, usura, detenzione di armi e traffico di sostanze stupefacenti. Per Alfio Brancato, 49 anni, arriva però un altro provvedimento che la Procura ritiene a lui riconducibile a seguito dell'attività di indagine della Guardia di Finanza di Acireale, che ha eseguito il sequestro preventivo della fattoria Etna Park ad Acireale per un valore di 300.000 euro, che esercita attività di organizzazione di eventi, grest estivo e fattoria didattica. Il legame con Brancato non sarebbe dovuto a intestazione di quote o attività lavorativa documentata, ma per il fatto che i proprietari risultano essere suoi familiari stretti. Di fatto il profilo criminale di Brancato ha condotto la Procura a identificarlo come una sorta di socio occulto, laddove i parenti che risultano proprietari del terreno e dei fabbricati in cui è stata realizzata la fattoria didattica potrebbero essere dei prestanome. Le molteplici vicende giudiziarie che hanno riguardato Brancato nell'ultimo trentennio, sottolinea la Procura, gli attribuirebbero addirittura un ruolo di referente della famiglia mafiosa nel territorio di Aci Catena. All'inizio degli anni 90 la prima condanna per furto e fino almeno al 2019 il filo conduttore caratterizzato da frequentazioni malavitose e commissione di delitti produttivi di profitti sotto l'egida del clan Santa Paola Ercolano. L'indagine delle Fiamme Gialle è scaturita nell'ambito di accertamenti in materia di reddito di cittadinanza. Durante le verifiche sarebbe emersa la disponibilità di beni per importi sproporzionati rispetto alla posizione reddituale e patrimoniale rilevata a diversi soggetti riconducibili all'alveo familiare di Brancato. Il provvedimento cautelare è stato emesso dalla sezione misure di prevenzione del Tribunale su richiesta della Procura etnea, che nel disporre il sequestro ha indicato l'affidamento del bene a un amministratore giudiziario. Restiamo a Catania, dove lo sciopero degli operatori ecologici del consorzio Gema lascia la città sommersa di spazzatura. Il nuovo assessore comunale Salvo Tomarchio è risoluto, dice i responsabili pagheranno questi disservizi. Tonino De Mana. Avrà ripercussioni lo sciopero degli operatori del consorzio Gema che, impegnati in una controversa vertenza, hanno deciso di incrociare le braccia, lasciando il centro di Catania sommerso di rifiuti e sotto lo sguardo attonito dei turisti. Prima grana per il sindaco Trantino che, dopo le scuse social, la città è passato al contrattacco, non condividendo lo sciopero e soprattutto le modalità che hanno portato al grave disservizio. Dalle parole è passato subito ai fatti, chiedendo uno sforzo ad Ecocar e Super Eco, che coprono i lotti nord e sud di
provvedere alla pulizia sostituendosi alla ditta inadempiente ed intimando alla stessa Gema di adoperarsi per pulire la città. Alta la tensione, come alta è stata l'adesione allo sciopero, quasi l'80%, che sta costringendo le 3 ditte ad un lavoro straordinario per rimuovere tonnellate di rifiuti. Dopo una riunione fiume conclusa alle 3 di notte, il servizio di raccolta è ripreso nell'8 Nelle immagini i primi mezzi impegnati all'alba in piazza Eroi d'Ungheria ed in viale Mario Rapisardi, dove qualcuno ha pensato anche di incendiare i cumuli di spazzatura. Battesimo del fuoco per il neoassessore comunale all'ecologia Salvo Tomarchio. Ovviamente il costo extra di questa operazione non può che essere imputato alla ditta inadempiente, unitamente alle penali previste da capitolato. Userete il pugno duro contro Gema? Ma guardi, non è una questione di pugno duro, cioè noi non vogliamo lanciare il segnale che siano arrivati gli sceriffi di Nottingham, perché non è questo l'obiettivo. L'obiettivo è avere una città normale. Risolta l'ennesima grana, si cerca di guardare avanti. Nel breve medio termine è chiaro che qualcosa può essere migliorato. Come? I 4 centri di raccolta in costruzione sono fondamentali. Stiamo facendo i salti mortali anche in dialogo, grazie anche all'intervento del Presidente Schifani con il Ministro Pichetto Fratin, perché siamo in graduatoria per altri 6 centri di raccolta. Qualora Catania arrivasse da qui a un anno a 12 centri di raccolta, significherebbe un centro ogni 25.000 abitanti. Immaginiamo micro aree, microzone in cui sperimentare una raccolta che preveda dei premi, delle premialità per chi differenzia. Premialità per chi differenzia, ma anche stanare chi invece deturpa la città. Non c'è dubbio assolutamente che, porto l'esempio di stamattina, con persone che abbandonano un divano in piena via San Giuliano, francamente credo che a poco valgano le parole e le premialità. Un divano in pieno centro, il soggiorno a Catania rischia di trasformarsi in un mortificante tour tra rifiuti piccoli, grandi ed ingombranti. Una notizia di cronaca: un uomo di 53 anni accusato di aver investito con la sua auto una sedicenne di Carini che era su una bicicletta, non si è fermato a prestarle soccorso, è stato identificato e denunciato dalla polizia locale dopo la segnalazione di un passante che, testimone dell'incidente, ha fatto in tempo a fotografare lui, l'auto e la targa della vettura. La ragazza è stata trasportata però in codice rosso all'ospedale Villa Sofia di Palermo. All'uomo invece è stata ritirata la patente, l'auto che guidava era senza assicurazione e senza revisioni. Adesso l'immigrazione, nuovo naufragio nel Mediterraneo, a salvarsi sarebbero stati solo in 4, all'appello, secondo il racconto dei sopravvissuti, mancherebbero 40 persone, tra i dispersi anche un neonato. Il servizio. Naufragio al largo di Lampedusa, 40 persone disperse, tra cui almeno un neonato. È inaccettabile continuare a contare i morti alle porte d'Europa, un meccanismo di soccorso in mare coordinato e condiviso tra stati è ormai una questione anche di coscienza. Un tweet di UNHCR dà la terribile notizia dell'ennesimo naufragio ieri, dell'ennesimo racconto di morte. La ricostruzione è ancora incerta, sicuramente l'ennesimo barchino di metallo partito da Sfax che si ribalta, una quarantina di migranti che finiscono in mare. A salvarsi, secondo le notizie, sarebbero stati solo in 4. E i 4 giunti a Lampedusa hanno fatto naufragio martedì scorso, dopo 6 ore di navigazione, mentre si dirigevano verso le coste siciliane. Dopo alcune ore in acqua sono stati presi a bordo dal barchino che ha navigato per almeno 36 ore prima di giungere nell'area SAR, dove nella serata di ieri è stato intercettato dai mezzi della Guardia Costiera e scortato fino a Molo Favaloro di Lampedusa. In giornata si era diffusa la voce che altre 5 persone fossero state soccorse e condotte in Tunisia, da dove erano partite, ma la notizia non ha trovato conferma. Nel pomeriggio, al racconto dell'ennesima tragedia, si sovrappone l'SOS lanciato da Alarm Phone, che segnala un barcone con 50 migranti partito dalla Libia alla deriva nel Mediterraneo centrale in acque internazionali. La situazione è critica, siamo appena stati chiamati, sono disperati e stanno aspettando i soccorsi. L'acqua sta entrando nella barca. Esortiamo le autorità competenti, non lasciateli annegare. È questo l'appello su Twitter della ONG che segnala la vicinanza all'imbarcazione in difficoltà del peschereccio Alba Chiara, ma non riusciamo, si scrive, ancora a comunicare direttamente. Abbiamo chiesto alle autorità libiche di rispondere all'SOS, ma affermano di essere nel giorno festivo del venerdì, spiega Alarm Phone. Intanto, allo spot di Lampedusa, la situazione è sempre di grande affollamento con oltre 1200
200 migranti, anche a seguito degli ultimi 258 salvati nella notte. E questo nonostante la prefettura di Agrigento continui ad effettuare quotidianamente trasferimenti per 500 persone ogni giorno. Il Tribunale di Trapani ha rigettato le richieste avanzate dalla Juventa sulla possibilità di portare davanti a giurisdizioni superiori competenti quelle che la difesa della ONG definisce gravi contraddizioni tra la tutela dei diritti fondamentali e la legislazione italiana, oltre che le direttive europee. A processo ci sono 10 componenti dell'equipaggio della nave accusate di favoreggiamento illegale dell'immigrazione clandestina. Adesso ci occupiamo di politica. Gianfranco Miccichè, ex presidente dell'Ars, prende le distanze da Forza Italia e si prepara a lasciare gli azzurri. Le voci sono insistenti, anche se il diretto interessato smentisce. È solo questo l'ultimo rebus della politica siciliana, dopo una settimana tormentata da scontri nella maggioranza, oltre che con l'opposizione. Maglio Viola. Gianfranco Miccichè lascia Forza Italia. La voce si fa sempre più insistente, ma Radio Palazzo è confusa e lo dà in movimento una volta verso un'area di sinistra, un'altra volta verso Cateno De Luca. È l'ultimo giallo della politica siciliana, visto che alle voci risponde quasi a notte fonda proprio Gianfranco Miccichè con una nota ufficiale. È una fake news, dice, una cosa che non avverrà mai. Forza Italia è la mia casa che io ho fondato, toglietevelo dalla testa che io lasci. Scrive l'ex presidente dell'Ars. Le parole sono le stesse di sempre, il percorso politico invece è ancora un mistero. Dopo un paio di mesi di silenzio, Miccichè è tornato a parlare soltanto dopo la morte di Silvio Berlusconi. La riapparizione è stata la denuncia del GPS trovato sull'auto usata proprio da Miccichè. Qualcuno mi segue? Voglio sapere chi e perché, aveva detto senza mezzi termini l'ex coordinatore di Forza Italia, presentando denuncia alla polizia e interrogazioni. Poi la settimana difficile della politica siciliana, con l'Ars che si ferma in piena notte quando il presidente Schifani minaccia le dimissioni se sarà messo ai voti un provvedimento su Taormina Arte, una minaccia smentita dall'assessore Scarpinato di Fratelli d'Italia, che conferma però che si lavora alla ricerca di soluzioni allo scontro fra la fondazione e il controllo concesso alla regione, nonché il sindaco di Taormina Cateno De Luca dall'altro lato, che è anche uno dei leader dell'opposizione all'Ars. In questo clima, a rinvigorire le voci che girano da tempo, era stata la telefonata fra Cateno De Luca durante la diretta Facebook 2 giorni fa e proprio Gianfranco Miccichè, una telefonata nella quale l'ex presidente dell'Ars dava ragione al sindaco di Taormina in guerra aperta con Tao Arte. E allora io potete sapere tutti i 1500 che considero Cateno una persona intelligente. Io mi considero pure tale, una persona intelligente. In politica, specialmente qua in Sicilia, di persone intelligenti ne vedo veramente poche, e per cui il fatto che sia importante, utile e necessario che tra me e Cateno ci sia un rapporto è un fatto assolutamente utile alla Sicilia, alla nostra parte politica, a tutti voi che ci ascoltate, che ascoltate lui. Poi lui è un pazzo, ma è uno bravissimo, per questo non ci possono essere dubbi. Io tutti quelli che mi chiedono sempre ma De Luca com'è? Dico pazzo come una scimmia, ma bravissimo. Guarda, stai facendo impazzire tutti qua, tutti Miccichè forever, guarda, incredibile. Lo stesso De Luca ricordava poi come la collaborazione con Miccichè non fosse una novità, ma per questa suggestiva ipotesi un De Luca Miccichè appare veramente improbabile, troppi galli nello stesso pollaio. Vedremo come andrà a finire. Cambiamo decisamente argomento. Le temperature confermano che è arrivata l'estate, finalmente anche la stagione turistica può decollare. Tra le mete preferite dei siciliani e degli stranieri ci sono le isole Eolie, dove la stagione si è allungata ormai fino ad ottobre-novembre, così come ci raccontano gli operatori del settore. Li ha sentiti Eva Spampinato. Volevamo staccare un attimo dalla vita lavorativa per 2 giorni. Una valigia leggera, un biglietto per l'aliscafo e via destinazione Eolie, dove il tempo è sospeso e l'estate è finalmente entrata nel vivo. Qui siamo a Salina, la più verde e rigogliosa delle 7 sorelle del Tirreno, le isole Eolie. È un'isola che proprio ti permette di vivere una vita lenta, cioè proprio rilassante. Dall'altro lato dell'isola proprio un tramonto bellissimo. I turisti americani ne rimangono affascinati. I mean, look around, it's incredible.
Questa coppia arriva da Miami ed è rimasta stupefatta dalla bellezza dei paesaggi e delle spiagge. Nulla di paragonabile a Miami Beach, con tramonti che rimangono nel cuore. Untouched piece of paradise, really very beautiful. E poi c'è il cibo: capperi, cocunci, malvasia delle lipari, granita e il famoso pane cunzato, una tappa che non può mancare. Quando hanno saputo che avremmo fatto le vacanze alle Isole Eolie ci hanno praticamente obbligato a venire a mangiare qua. Cosa ti è piaciuto di più di Salina? Vedere i vigneti così, perché noi arriviamo da una zona molto importante per il vino rosso, e vederli così a picco sul mare è stato emozionante. La stagione turistica 2023 è partita a rilento, con i mesi di aprile e maggio che non hanno dato le soddisfazioni degli anni precedenti a causa del maltempo, ma con buone prospettive per il futuro. Noi siamo pieni, luglio e agosto sicuramente, poi anche già settembre, forse sarà anche più lungo, verso fino a novembre. Da un paio di anni ormai è ripartito il turismo internazionale, che è un mercato molto forte, specialmente quello americano e anche australiano. Pertanto si ritiene che la stagione possa anche allungarsi quest'anno, anche perché tendenzialmente ormai ottobre è diventato un mese in cui si continua a fare buon turismo alle Isole Eolie, specialmente a Salina. Anche se i problemi per le Eolie rimangono quelli di sempre: i trasporti. Dei collegamenti marittimi e soprattutto l'assenza di un piano di trasporti integrato con i porti, dagli aeroporti ai porti. Questo è un problema perché incide su un bene primario nella società moderna, ossia il tempo, per cui oggettivamente raggiungere le Isole Eolie ha un costo in termini di tempo in questo momento poco sostenibile. E a proposito di trasporti, via libera dopo la sigla degli accordi tra Regione Siciliana e Caronte Tourist alla proroga tecnica dei contratti di servizio per il trasporto pubblico via mare di passeggeri e merci che la società messinese effettua tra la Sicilia e le sue isole minori. Le proroghe copriranno il periodo intercorso tra la fine dei contratti di proroga precedenti, scaduti a fine febbraio, e il prossimo 30 settembre. Stiamo in tema di vacanze perché il periodo delle ferie si avvicina sempre più spesso. Ormai i viaggiatori scelgono online alloggi privati nei quali soggiornare. La Polizia Postale, in collaborazione con il portale Airbnb, mette in guardia gli utenti per evitare una truffa che trasformi poi la tanto cognata vacanza in un incubo. Emanuela Corsi. Estate, tempo di vacanze, ma anche di truffe, soprattutto per chi cerca un alloggio su internet. Per evitare che la tanto agognata vacanza si trasformi in un incubo, la Polizia Postale, in collaborazione con Airbnb, ha avviato una campagna per aiutare i meno esperti a riconoscere e stare alla larga dai tentativi di raggiro più diffusi, individuando i profili più comuni dei truffatori e i consigli per smascherarli. Testimonial dell'iniziativa il guru della comunicazione digitale Marco Camisani Calzolari. Occhio agli affari, anche quest'anno noi ci rivolgiamo agli utenti meno esperti, a coloro che vogliono fare un affare per una casa vacanze. Airbnb, ricorda la Polizia Postale, non è un'agenzia immobiliare, ma un portale di intermediazione tra host e guest, che garantisce però alcune protezioni in caso di truffe. Attenzione quindi a chi propone di lasciare il portale per accordarsi privatamente tramite bonifico con la promessa di uno sconto, oppure al proprietario che finge di essere all'estero. Mai fare bonifici, mai uscire fuori dalle piattaforme, mai avviare delle comunicazioni dirette con chi fuori chiaramente dalle piattaforme, ad esempio tramite WhatsApp, tramite mail, direttamente con chi ci offre il bene o il servizio. E infine attenzione agli alloggi esca. Gli alloggi esca sono alloggi inesistenti. Delle immagini, dei video costruiti apposta adatte dai truffatori per attirare l'attenzione delle vittime. Il sito con le immagini, le foto non esiste e la vittima cade allettato dall'estrema convenienza del prezzo applicato. Nella migliore delle ipotesi viene chiesto all'utente un cambio di sistemazione, ovviamente non all'altezza di quella prenotata. Nella peggiore, l'alloggio per una vacanza da sogno non esiste. Su questo punto intervengono anche le associazioni di categoria. Fare un incrocio semplice tra l'indirizzo e le foto esterne di quell'immobile con Google Maps, che ti permette oggi, con una dimensione a 3D addirittura, di vedere se effettivamente quello che ti propongono è una pinocchiata oppure è vero.
Dovrebbe mettere in allarme anche un prezzo troppo competitivo per la settimana di Ferragosto, per esempio, descrizioni dell'alloggio particolarmente vaghe, la totale mancanza di recensioni o un profilo utente creato soltanto da pochi giorni. E adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi il calcio. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia di oggi. Parliamo di calcio perché si è svolta a Palermo la prima festa del calcio siciliano. Premiate tutte le società che hanno vinto campionati dilettantistici. Ce ne parla Francesco Triolo. Grazie. La prima festa del calcio siciliano è stato un evento per celebrare tutti i club della Sicilia. La manifestazione, ideata ed organizzata dal Comitato Regionale Sicilia della Lega Nazionale Dilettanti, presieduto da Sandro Morgana, ha avuto come palcoscenico la Sala Rossa della sede federale di Ficarazzi, gremita dalla presenza dei vertici del Comitato Regionale Sicilia, oltre che dai presidenti, dirigenti, tecnici e giocatori delle società isolane. A condurre l'evento la giornalista Nadia Lamalfa, affiancata dal comico palermitano Sasà Salvaggio, che ha proposto il meglio dei suoi sketch tra risate, ironia, barzellette e tanto divertimento. Nel corso dello spettacolo sono state premiate tutte le squadre risultate vittoriose dall'eccellenza alla seconda categoria fino ai campionati giovanili, al calcio al 5, al calcio femminile e al campionato regionale e-sports. Inoltre sono stati premiati i ragazzi e lo staff della rappresentativa Under 19 di calcio a 5, campioni d'Italia nell'ultimo torneo delle regioni. Premi speciali sono stati quelli al miglior giocatore della stagione Antonino Carbonaro, capocannoniere dell'eccellenza con la maglia della Leonzio, miglior allenatore Nicolò Terranova, vincitore del girone A dell'eccellenza sulla panchina dell'Acracas. Il premio come migliore arbitro è andato a Davide Patti della sezione di Palermo. È stata veramente la naturale chiusura di una stagione meravigliosa, di una stagione nella quale abbiamo veramente detto che per la prima volta dopo l'esperienza del Covid abbiamo ripreso senza nessuna preoccupazione, senza nessuna paura, e quindi c'è stata una grande risposta delle società in senso di partecipazione ma anche in senso tecnico sportivo, perché sono stati campionati di grande intensità sotto il profilo sportivo. Hanno avuto qualche problema, lo dico sempre, non me lo nascondo, tuttavia prevale il fatto che c'è stata una partecipazione di grande importanza. E con questa notizia si chiude il nostro telegiornale di oggi, non ci sono ulteriori aggiornamenti. Vi ricordo che l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà questa sera alle 20. Grazie per averci seguito e allora buon proseguimento di giornata a tutti.